Juan, come si dice dalle nostre parti, era un birichino. Giovanni scriveva di donne, ma scriveva anche e soprattutto di cibo. Il Medioevo è cibo, il Medioevo è convivialità, il Medioevo è stare a tavola e magari stare lì al tagliere, si diceva, no? Mangiare al tagliere. Mangiavano i due amici, ma anche i due contendenti. E qual era il gioco? Beh, quello che scotta io non lo mangio. No, quello lo mangi tu, io mangio l'altro. Ed era un gioco a girare il tagliere. Io mangio più di te, tu mangi più di me. È una contesa, come un duello. Il Medioevo è sempre un duello. Decameron di Giovanni Boccaccio, novella 4, giornata 6. Corrado Gianfigliazzi, avendo una gru ammazzata, trovandola grassa e giovane, quella mandò ad un suo buon cuoco, il quale era chiamato Chichibio. Chichibio! Ed era veneziano, dicendo che a cena la arrostisse e la cucinasse per bene. Chichibio che fa? Acconcia la gru, la mette al fuoco e con sollecitudine inizia a cuocerla, la quale, essendo già pressoché cotta, grandissimo odor menava in giro. E avvenne che una femminetta entrò nella cucina e, sentendo l'odor della gru e veggendola così bella, pregò caramente Chichibio che le desse una coscia. Chichibio le rispose cantando e disse: voi non l'avrete da me, voi non l'avrete da me, voi non l'avrete da me, donna Brunetta. Di che donna Brunetta, essendo un poco turbata, gli rispose: infedi Dio, se tu non me la dai questa coscia, caro Chichibio, tu non avrai da me cosa che ti piace assai. Ma le solite, proprio Medioevo. Non si capisce questa risolta. Cosa che veramente ti piace. E lui ci pensa. In breve le parole fur molte, alla fine Chichibio, per non crociar la sua donna, spiccata l'una delle cosce e la gru, gliela diede. Essendo poi davanti a Corrado il suo padrone, il padrone di Chichibio, ed un forestiere, messa la gru davanti a lui senza una coscia, Corrado, meravigliandosene, fece chiamare Chichibio e domandollo dove fosse finita l'altra coscia della gru. Al quale il veneziano Chichibio rispose bugiardone: signor mio, le gru hanno solo una coscia e solo una gamba. Ma Corrado non era scemo e disse: no, io non ne ho mai vista una gru con una sola coscia. Chichibio seguitò: egli è messer come io vi dico e ve lo farò vedere. Domattina e voi sarete contento. Va bene, disse Corrado, poiché tu dici di farmelo vedere, lo vedremo domani mattina. Ma io ti giuro sul corpo di Cristo, Chichibio, che se altrimenti sarà, io ti farò conciare in maniera tale che con tuo danno ti ricorderai del mio nome sempre se sopravviverai. Finite adunque per quella sera le parole, la mattina seguente si misero in cammino. Corrado, a cui col dormire non era passata l'ira, tutto ancora gonfiato dalla rabbia, comandò che i cavalli fossero portati. E fatto montare Chichibio sopra un ronzino, verso una fiumana, alla riva della quale sempre solevano esserci delle gru, nel mentre disse: adesso vedremo ieri sera chi aveva ragione. Tu, Chichibio, oddio! Chichibio, vedendo che ancora trova l'ira di Corrado, e fargli conveniva di dire una bugia,
non sapendo come fare, cavalcava presso il corradoio. Con la maggior paura del mondo. E volentieri, se avesse potuto, se ne sarebbe fuggito. Ma non poteva! Già vicini al fiume erano! Chichibio vide sopra la riva del fiume c'erano 12 gru, le quali tutte su un piede stavano. Stavano là, davanti al corrado. Chichibio disse: assai bene potete messer vedere che ieri sera vi dicevo il vero. Che le gru hanno solo una coscia e solo una gamba. Aspetta, disse Corrado, che ti mostrerò che ne hanno due. E fattosi alquanto più a quelle vicino, gridò: oh! Oh! Per lo qual grido ho mandato giù l'altra gamba, la gru. Si svelò il mistero. Laonde Corrado disse a Chichibio: che ti pare ora, bugiardo, eh? Ne hanno una o due? Chichibio, quasi sbigottito, non sapendo egli stesso d'onde gli venisse l'altra coscia, rispose: messer, sì, sì, ma io volevo dirvi che ieri sera voi non avete gridato oh, oh, a quella che ho portato a tavola. Se voi l'aveste fatto, quella avrebbe cacciato giù l'altra gamba. Non l'avete fatto. A Corrado piacque tanto questa risposta che tutta la sua ira passò e si tramutò in festa e riso e disse: Chichibio, tu hai ragione, io dovevo dirtelo.